Due chili da adulto, chi c'è il random? Ecco, mettiti giù, il maschio è più grande della femmina, vorrei vedere, fa il maschio, una femmina, brava, ok, fa le fusa, di più, mi piace, ha le unghie e le trattoli, giù, se l'intrazione ha detto, perfetto, ma non è un felino, attenzione!